Mi era rimasto un bello pezzo di pane, ma che facevo? Lo buttavo. Oggi polpette di pane, prezzemolo, aglio, parmigiano e pecorino, uova e latte. Il pane prima insuppato un po' d'acqua, poi lo spremiamo, lo mettiamo nella ciotola, uniamo uova, latte e i formaggi. Un po' di pepe, un pochettino, un pepe in tomazzo e un po' di sale. E adesso mescoliamo tutto. In ogni polpetta di pane io ci metto anche un po' di fior di latte. Se lo tenete ce lo mettete, se no facete sulla polpetta di pane. Ecco. Adesso le friggiamo. Qua ci siamo. Allora, ecco qua ragazzi, abbiamo finito. Io un po' di salsa, una fogliolina di basilico, poi ci metto un'altra goccina di salsa sopra e un po' di scaglie di parmigiano. Adesso le passo nel forno delle pizze, voi potete passarlo nel forno di casa vostra. Quando mi vedete cucinare i pezzi a cavalluna, io sto cucinando per il mio staff, ma l'anno prossimo la figlia del presidente diventerà anche ristorante. Come sono? Come è una mamma? Specialità. Polpette di pane, non buttate niente perché è peccato, è uno spreco. Arrozzate tutte quelle che tenete e cucinate.